incantata viveva una fata dolce e generosa, amata da tutte le creature del bosco. Non c'era albero, fiore o animale che non la conoscesse e che non gioisse ogni sera nel vederla arrivare. Eh sì, vederla era sempre una gioia, perché nel momento in cui calava la notte c'era quella dolce fata che si prendeva cura di tutte le creature del bosco. Le cullava fino a farle addormentare e ne proteggeva il sonno facendo far loro sogni bellissimi. E se per caso qualcuno nella notte si svegliava, nessuna paura. Lei era lì a illuminare le tenebre ed era la fata della luce. Una notte, mentre danzava in una radura, Lumina vide una piccola creatura alata che vagava impaurita e disorientata. Forse si è persa nella foresta, pensò. La prese. Non sono più riuscita a vederle. Ci sono tanto spaventata e mi sono persa. Lumina non poteva certo restare in quello scrigno a protezione di quella creaturina. Poi soffiò delicatamente. Le riaprì ed ecco la magia. Cercare le altre creature alate. Le creature alate iniziarono a danzare con la fata intorno a Lumina, creando un'aura di luce e bellezza in quella notte magica. Lumina era felice e decise che quelle piccole creature alate da quel momento avrebbero avuto un nome che avrebbe celebrato la bellezza della luce. Le chiamò. La fata e le lucciole diventarono amiche e passarono molte notti insieme, ballando e divertendosi nella foresta incantata. Barca che anela al mare, pure lo tempo. Una cosa che mi
essere soltanto come deve essere, no? Here I go again. Here I go again. Although the brave you miss trying to carry on. It's no allora, cioè, vi lascio fare cose. Ciao, ciao. Ciao. Sì. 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 Ciao. Ciao. Proprio. È ormai l'ora.